Successo della Turris si rimonta per 1-2 e conquistati 3 punti nel fortino finora mai spugnato di Francavilla. La Turris deve far fronte alle essenze di Ghislandi, infortunato e manzi squalificato, a loro posto Finardi e Zanoni. La partita tra le due sorprese, le più in forma del campionato, ha inizio con intensità e aggressività con la Turris che palleggia di Francavilla di parte. Al diciottesimo il cubano si rende pericoloso con un diagonale dall'interno dell'area, dove Perina si distende e mette la palla in corner. Al ventiduesimo la Turris ruba palla in uscita, Sant'Agnelo con un controllo super a Miceli ma col sinistro calcio alto. I Coralini prendono campo, al ventinovesimo con una ripartenza Sant'Agnelo calcia sul primo palo, dove Nobile non si lascia sorprendere. Successivo capovolgimento di fronte, questa volta il portiere Coralino Perina, a rispondere presente su un maiorino. Al trentaduesimo ancora Turris con un tiro da fuori aria di Leonetti, respinto dall'estremo difensore pugliese. Il primo tempo si chiude con Leonetti che non riesce ad agganciare un cross teso di Finardi. La ripresa inizia con i padroni di casa che si spingono in aria Corallina e dopo un batti e ribatti, il difensore Corallino esempio è poco lesto a rinviare la palla e colpisce il piede del centrocampista Ceciua ed è penalty. Lo specialista Maiolino si presenta dagli undici metri e trafigge Perina ed è uno a zero. I Corallini non si scompongono e già a 61esimo Tascone serveva Rutti in aria, palla dietro e Sant'Agnelo traduce tutto nel gol del pareggio Corallino. Al settantesimo Leonetti spara alto da buona posizione ben servito da Franco. Al settantacinquesimo doppio cambio Turris, fuori Sant'Agnelo e Zanoni entrano Loreto e Pavone. All'ottantaduesimo Giannone parte palla a piede e arriva nell'altre quarti ospite, apertura sulla sinistra per il solito Varutti che serve l'ennesimo assist per il neo entrato Pavone che siga il gol dell'1-2 definitivo. La partita termina con 4 minuti di recupero con l'ennesima prova di maturità e consapevolezza dei Corallini che salgono al terzo posto solitario dietro Bari e Palermo. Domenica alle 14.30 a Liguria arriverà a Lavellino per un derby di alta classifica.